Il Festival delle Bellezze per la sua terza tappa si sposta al Parco dei Petroglifi di Cheremule. Questa sera la musica incontrerà anche la danza, perché gli ospiti saranno Piero Marras e il gruppo di danza delle Kentuladas, oltre ovviamente ai cori del maestro Vincenzo Cossu, il Nove Eufonia e la corale studentesca della città di Sassari. Imbriacalo questo mondo che ne vale t'appardente. Piero Marras, questa sera un concerto dal messaggio molto molto particolare. Ma sai, i messaggi che si possono lanciare in questo periodo che stiamo vivendo penso che devono essere all'unisono, cioè stiamo vivendo un periodo di guerra. La mia generazione non ha vissuto la guerra e si è trovata improvvisamente con un'invasione molto spregiudicata di un popolo, di un paese che ha invaso un altro paese, quindi siamo tutti in guerra, anche se non lo siamo direttamente, ma partecipiamo alla guerra della resistenza dell'Ucraina. Quindi chi scrive, chi canta ha il dovere morale di interpretare questo tempo e di cercare di essere in sincrono e quindi cantare canzoni che abbiano un'attinenza, un sentimento che abbia un'attinenza. Io cerco di farlo. Posto molto particolare, non è la prima volta che lei canta in un posto così e le dà una certa carica ma anche una certa sensazione. Ma sì, io sostengo sempre che noi nei luoghi mitici che noi abbiamo, che sono quelli della nostra memoria, c'è un Dio nascosto, come diceva Montale, no? C'è un Dio nascosto perché tu devi scoprirlo, nel senso che c'è un'energia diversa e sei tu che hai una predisposizione diversa quando canti. E questo non è razionale spiegarlo, però è diverso cantare in una piazza e cantare davanti a monumenti storici che ci raccontano e che ci dicono quello che siamo stati e quello che dovremmo anche essere, insomma. Grazie Piero Marras. Grazie a voi, ciao. Oh, si chiamos a suonare, chi so samba ne contento, non lo lascia imbezzare, me questo momento, non si chiamos a suonare. Non diretta, nada mio sembrano, cosa bene la indetta, ai beltrare su Manzano. Cosa bene la inera, ai beltare su Manzano.